Buongiorno a tutti amici di Angolo Nerazzurro, bentornati sul canale. Parliamo nuovamente di calciomercato, questa volta però iniziamo dagli affari in uscita. Dopo gli arrivi infatti di Sušić, Luis Enrique e Bonni, la dirigenza nerazzurra è impegnata sul fronte cessioni. Alcune sono cessioni praticamente programmate da tempo, altre invece potrebbero arrivare con l'evolversi degli ultimi eventi, in primis quella spaccatura che si è creata all'interno del gruppo Inter. Naturalmente poi andremo a vedere anche quali sono le possibili alternative e c'è qualche nome nuovo. Prima di iniziare il contenuto di oggi, come al solito vi ricordo un bel like a questo video, iscrizione al canale, davvero operazioni semplicissime con le quali però dareste un grandissimo supporto. Iniziamo dal primo nome, quello di Davide Frattesi, il centrocampista. Nelle ultime settimane, o forse negli ultimi 10-15 giorni, sembrava aver cambiato il suo status col cambio in panchina. In realtà oggi è tra i possibili partenti, anche in virtù di un centrocampo nerazzurro che comunque è saturo dal punto di vista quantitativo, con Barella, Sušić, Çalhanoğlu e Asllani che comunque sono ancora in rosa, Mkhitaryan, Zielinski, e potrebbe esserlo anche dal punto di vista qualitativo, anche perché comunque Sušić ha delle caratteristiche che potrebbero sostituire bene quelle di Davide Frattesi. Per Frattesi la richiesta potrebbe essere intorno ai 35 milioni, c'è l'interesse dell'Atletico Madrid. Così forse fino a 6 mesi fa l'Inter valutava il centrocampista tra i 40 e i 45, oggi potrebbe accontentarsi di qualcosina in meno, 35 più bonus, e forse un importo per il quale si potrebbe concretizzare l'affare. Sul centrocampo, come dicevamo, c'è comunque sempre Çalhanoğlu in uscita. Il Galatasaray sembra la destinazione preferita. Nelle ultime ore però si è fatto vivo l'interesse anche dell'Al Hilal. La squadra araba di Simone Inzaghi potrebbe offrire un ingaggio di circa 20 milioni all'anno al calciatore, un futuro ruolo nello staff tecnico. Da capire invece quale potrebbe essere l'offerta per l'Inter. Inter che ha abbassato le richieste a circa 30 milioni, ma resta comunque difficile che qualcuno offra quella cifra. Al momento non sono arrivate offerte ufficiali, la sensazione però che seppur dovessero arrivare difficilmente supereranno i 20 milioni. Sulla questione delle uscite potrebbe finire anche Marcus Thuram. Sembra essersi un po' ricomposta quelle frizioni create con le ultime interviste di Lautaro in primis, però insomma non è da escludere la possibile partenza di Marcus Thuram. Ha una clausola di circa 85 milioni, come ben sappiamo. Ci sono club inglesi che potrebbero interessarsi, in primis lo United e il Chelsea, e nel caso in cui la frattura e la situazione dovesse peggiorare, parliamo sempre di questa situazione che si è creata all'interno del gruppo squadra con Thuram che aveva messo il like al post di Çalhanoğlu e parole di Lautaro Martinez che sicuramente non erano solo nei confronti del turco, ecco, dovesse peggiorare, l'Inter potrebbe anche abbassare le richieste rispetto alla clausola rescissoria e cedere il calciatore per una cifra intorno ai 70 milioni di euro. Iniziamo anche a vedere quali potrebbero essere le possibili alternative a queste uscite. Per Thuram c'è la possibilità che l'alternativa sia Moise Kean, clausola di 52 milioni, calciatore che nell'ultimo anno ha fatto benissimo a Firenze, comunque vice capocannoniere dell'ultima Serie A. Ecco, l'Inter potrebbe individuarlo come post Thuram, sempre nel caso in cui dovesse effettivamente esserci la cessione di Marcus Thuram, che al momento non è assolutamente scontata. Per il post Çalhanoğlu invece rimane sempre vivo il sogno Ederson. Il problema ovviamente è la valutazione, 50-60 milioni la richiesta dell'Atalanta, e il punto principale è quanto l'Inter riuscirà ad incassare da Çalhanoğlu. Eventualmente per accontentare le richieste della squadra bergamasca l'Inter potrebbe far leva sulla cessione, come detto prima, di Frattesi ed eventualmente su altre due cessioni minori, quali quella di Aleksandr Stankovic valutato 10 milioni e l'altra è quella di Sebastian Esposito valutato 7 milioni. In questo modo l'Inter farebbe un gruzzoletto per provare poi a dare l'assalto a Ederson. Eventualmente nella trattativa con l'Atalanta si potrebbe provare ad inserire anche Christian Aslani che qualche giorno fa
si vociferava interessasse proprio alla squadra di Juric. Naturalmente l'Inter deve valutare delle alternative perché Ederson, Rovella, Stiller di cui abbiamo parlato negli ultimi giorni hanno tutti un costo altissimo e quindi si valutano delle alternative anche tra virgolette low cost. Ieri abbiamo parlato di Rios e Frendrup che sono nomi validi e che costerebbero molto meno. Secondo invece Roma Press, l'Inter avrebbe fatto un sondaggio per Manu Koné. La valutazione della Roma è di circa 35 milioni e Koné potrebbe essere sicuramente un ottimo innesto. Perché? È un classe 2001, quindi partiamo dal fatto che è un calciatore giovane e che quindi ha ancora margini di miglioramenti, oltre ad aver fatto un'ottima stagione nell'ultimo campionato. È un centrocampista che ha caratteristiche che non sono presenti nel centrocampo dell'Inter, è un calciatore fisico, comunque porta muscoli, quantità, abilità anche nei contrasti nel centrocampo dell'Inter, oltre poi comunque ad una qualità che certo non è così scadente, non sarà un regista puro, ma comunque qualitativamente, tecnicamente non è così scadente. Al centrocampo dell'Inter sono praticamente anni che manca fisicità. Ecco, Koné potrebbe portare quella fisicità, quindi naturalmente il sogno, la prima scelta rimane Ederson e le alternative che costano praticamente al pari di Ederson probabilmente accontenterebbero più di Manu Koné, però Koné potrebbe essere una scelta che davvero potrebbe dare un grandissimo apporto, potrebbe alzare la qualità del centrocampo nerazzurro. Vedremo, ovviamente soprattutto molto dipende anche dalle uscite e quali sono i ricavi da queste uscite. Altro nome che è vivo nei radar nerazzurri è quello di Coni De Winter, difensore del Genoa, dalla sua qualità principali come la rapidità, ecco, un calciatore veloce, un calciatore valido sicuramente, un calciatore al quale l'Inter si era già interessata nei mesi scorsi. Qual è il punto? Perché arrivare a Leoni sembra particolarmente complicato. Alte le richieste del Parma, addirittura si è vociferato di una richiesta superiore ai 30 milioni, qualcuno ha parlato anche di una richiesta vicina ai 40 milioni, c'è la concorrenza del Milan e quindi l'Inter si guarda anche un po' intorno. De Winter ha anche valutato circa 30 milioni dal Genoa, col quale però si può imbastire un tipo di trattativa diverso. Il Genoa è interessato a Valentin Carboni, ecco, inserire Carboni nella trattativa, che sia per un prestito con diritto di riscatto, eventualmente si potrebbe aggiungere anche un controriscatto, però sicuramente è una pedina che interessa ai rossoblù e che permetterebbe di abbassare le richieste. Tra l'altro anche De Winter è un calciatore giovane, un classe 2002, quindi si va sempre in quella direzione di ringiovanire la rosa dell'Inter, prendere profili forse non ancora esplosi, che però nei prossimi anni potrebbero aumentare e di tanto il loro valore. Vedremo, naturalmente sono giorni in cui il calciomercato impazza, molto dipende, come detto prima, dalle uscite e da ciò che porteranno queste uscite, perché comunque in questo momento l'Inter ha una rosa, possiamo definirla satura numericamente, e quindi c'è bisogno comunque di sfoltire. Ci sono diversi profili in uscita che però fanno ancora parte dell'Inter, situazione comunque in evoluzione, mercato lungo, però insomma vedremo se effettivamente arriveranno i nomi che sogniamo oppure queste alternative low cost che, come dico sempre, se dovessero arrivare a completamento della rosa, un po' come è arrivato Bonni, Sucic, Luis Enrique, ben venga. Se dovessero arrivare per sostituire i titolari, e allora potrebbe essere un tantino più preoccupante, soprattutto ecco se dovesse arrivare magari un Frendrup al posto di Çalhanoğlu. Discorso già diverso se dovesse arrivare un Manu Koné, poi ovviamente dovesse arrivare uno tra Ederson e Stiller, e allora è completamente un altro discorso, significa comunque, non dico aver alzato l'asticella, ma aver mantenuto lo stesso livello di competitività. Fatemi sapere anche la vostra sugli ultimi nomi, sulle possibili uscite di Thuram e Frattesi e con chi li sostituireste. Insomma, sfruttiamo la sezione commenti anche per confrontarci. Io vi saluto, come sempre vi lascio con un gran bel Forza Inter!